un po' piccolo per quel riferimento alla Russia, ma non so che, in che modo prenderla. Comunque vi leggo qualcosa all'inizio in sloveno, così sentite anche la mia madrelingua. Ubežna pesem. Senca je zjutraj dolga in ostra, somirna senca človeka proti koncu dneva. Ob svitu kaže na rdeči zahod, v jutrovo smer rine zvečer. Dolžina in smer sta od sonca, kam in kot v nočni mir. Senca je zbegana ovca, beži pred lučjo, kot da je zver. Canto in fuga. L'ombra al mattino è lunga e netta, come l'ombra dell'uomo sul finire del giorno. All'alba indica il rosso ponente, a oriente di sera si inclina. Senso e lunghezza le vengono dal sole, sempre protesa verso la pace notturna. L'ombra è una pecora smarrita, fugge la luce come fosse belva. È una poesia dedicata all'amico e all'amica Luciana e Luisa Morandini, purtroppo scritta dopo la scomparsa del poeta friulano. Forse che in due, un giorno, un taglio non sarà la fine. La rosa rimane a labbra socchiuse, lui con lei in penombra nel solaio del cielo, un bicchiere d'acqua per lei, un bicchiere di vino per lui, il duplice incolmabile, il replicante insieme. Forse non tutto svanisce, forse di certo un'estasi non può non trasmutare in arcobaleno. Sotto il raggio di un altro sole nuovamente gema l'uomo con le sue spine, con il suo fiato rosso, la rosa con il suo grembo fragrante e verde. Forse in due ce la faranno a rimanere un foglio, testo unico su due facce che si sono solo persi di vista. Una terza. Per un pelo ce la siamo cavata. La cometa sfiorò frusciante la terra a sufficiente distanza. Capitò già che l'esplosione di una supernova e il risucchio del buco nero nella Cassiopea inclinasse l'asse del nostro globo e il mondo ora gira di sbieco. Non cercare il pelo nell'uovo, dove tutto è appeso a un filo, nulla è fisso, gli anni luce sono macine inesorabili e nessuna grazia. La polvere nell'aria è farina del diavolo, pane e acqua sono cosa fortuita. Per il riscatto un filo d'erba, stenditi sopra. L'amore, fare e darsi ancora, ancora all'amore. Spogliati, rimani nuda, è il gioco d'azzardo che ci impone di toccare, abbracciare, gioire generando e ci induce al lato di fede, speranza, di scaramanzia, di spudorata filantropia. Fino all'ultima cellula pervasi da fiducia nel susseguio delle stagioni, nei raccordi delle sequenze genetiche.
questo nostro attimo. L'Eterno ora è qui, è un occhio sottile sotto il, è un occhio sotto il sottile ciglio del sole. Ma sta, porgi il palmo all'alba fragrante, alla rugiada che stilla dalla tela del ragno. Ancora una volta ce la siamo cavata, per un pelo. Grazie.